Le famiglie trevigiane sono completamente nel caos, ognuna sta cercando ancora una volta una soluzione da sola, ognuno cerca di metterci un po' di fantasia, ma ognuno è alla ricerca di una strada che non è chiara e non è ben definita. Catapultate indietro di un anno, le famiglie tornano a brancolare nel buio e a far fronte a una valanga di problemi operativi. Anzi, se a marzo 2020 il lockdown generale anche delle fabbriche aveva tenuto a casa tanti genitori, stavolta in molti lavorano. Bene quindi congedi Covid preannunciati dal Premier Draghi, ma l'impressione è di una distanza abissale tra teoria e pratica. È indubbio che il congedo parentale sia un'opportunità, ma per tanti sarà comunque complicato chiederlo e penso in particolare alle donne che sono sempre in fragilità nel mondo del lavoro e che ancora in questo caso saranno sottoposte a un ulteriore rischio. Non solo congedi a non essere definiti sono anche i contorni del bonus babysitter. Ad oggi non abbiamo ancora ben compreso se il voucher babysitter è riservato solo alle persone in libera professione, gli autonomi, ai sanitari, alle forze dell'ordine o se verrà garantito anche alle persone che non potranno usufruire del congedo parentale per motivi di lavoro. I nodi da sciogliere non riguardano solo la cura dei figli, ma anche l'efficacia della famigerata didattica a distanza. Sappiamo anche che stare a casa con un figlio delle medie che deve lavorare in DAD è una cosa, stare a casa per esempio con 3 figli e con 2 figli più piccoli diventa ancora più complicato in termini di spazi, di gestione e di utilizzo dei media. La didattica a distanza è stato un momento particolare e doveva essere superato rapidamente. La scuola è una priorità,